Quante parolacce che dirò in questo video? Partiamo dal fatto che non so un cazzo di questo gioco Good morning YouTube, signori bentornati sul canale Posizioniamo le cuffie, mettiamo a posto tutti questi cavi rotta di minchia Signori, buongiorno! Dunque, cosa stavo dicendo? Buongiorno perché... Perché buongiorno? Allora, mi hanno mandato il codice per la beta di COD Devo provarla, devo giocarci, devo farci un video Ve lo porto, ho giocato già un po' eh A COD, ragazzi, quindi una prima impressione me la sono già fatta Però adesso andiamo a fare due spari, dai Basta che non sia Point Duoc Che è una mappa che ormai mi viene fuori dagli occhi Oh, foresta delle ardenne E raga, io sclero Sclero ma tantissimo a questo gioco qua Perché, a parte il fatto che il gioco abbatte il video E non a COD, di solito L'ultimo che ho provato è stato Glass Warfare L'ha fatto veramente caccao, ragazzi E' Bruno occupato Quella cazza, sono uscito a lanciare la granata che è sbattuto sul muro Vabbè, comunque Ma muori Poi ce la farò a finire il discorso prima o poi Te l'ha preso pure lui Ecco, stavo dicendo che stavo... Posso parlare Non ce la farò mai a finire il discorso Non ce la farò mai neanche ad ammazzarne uno Porco gi... ero in... Ma sei un camper di merda Ma come cazzo si fa Cioè, è questo quello che mi fa incazzare Di Call of Duty, ragazzi Che cambierà il gioco Ma non cambiano mai i giocatori Cioè, ma sono... Sono contento che sono andato indietro Seconda guerra mondiale Se devo fare proprio due commenti rapidi Graficamente Mi fa un po' cagare questo gioco Oh, ne ho preso uno, ragazzi Alleluia Vabbè, ma cazzo Uccidilo Ma testa di minchia Io Anche la mira, cazzo Perché sono veramente indietro, ragazzi Però, anch'io Se invece di andare avanti da solo A minchia Sto insieme ai miei compagni Dopo succede che comincio a giocare un po' meglio, no? Che dite? La gente si ammazza così su sto gioco Basta andare via in due E ammazzi tutti gli strumenti di zone Tipo questo Che baffanculo alla granata Via, via, via Calati da qua No, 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 no Fanculo Preso Grazie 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 a quello che mi ha parato il culo Ma non ci voglio che... Cioè, questo l'ha tirata a caso A caso, ragazzi Il nemico prende A Ah, mori, merda Vi perduto Nolla Facciamo gli sciacalli un po', ragazzi Facciamo gli sciacalli un po', ragazzi Facciamo gli sciacalli un po', rubiamo le morti degli altri Oh, ciò, fioi, dai Ammazzalo Grande, vecchio Ma vaffanculo Continua così Che gente, ragazzi Mamma mia, livello 7 Ragazzi, dai, continua Ho preso quelli della montagna Perché sono montanato Tra l'altro, se avete visto La maglietta del gazzone, eh Andate sul suo canale Che c'è il link Se volete prendervi la maglietta Che fra l'altro È solo per due settimane Sì, è solo per due settimane No, sta mappa ancora Non la sopporto La odio, eh La odio sta mappa, ragazzi Raga, obiettivo Andare In positivo Che per me Su COD È già tanto E anche tu mori Dai, questa abberta, raga Dai, io Ti guardo di qua Oh, ma prendi da dietro Ma coprimi Oh, che cazzo fa Quello, lì steso per terra Ma qui dentro Il silenziatore non serve veramente Una minchia Bella, vecchio Sei morto bruciando Che roba brutta Oh, figa L'ho stampata, eh L'ho stampata Ma no, ma Madonna Madonna Quanto Mh Ho visto una granata Ce l'ho vista Mamma mia Eh, muori Cazzo Ma in figa Ho detto Amare Troia Ma succhiamelo Mamma mia Ho partito il culo Vecchio Occhio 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 No, dai Ho trovato uno Con la mia Peggio di me Ma ho ucciso Bella Bella Grinone Che hai fatto una mossa buona Intervallo Però non sto giocando male Sono in positivo Praticamente c'è già Dopo un giorno e mezzo di beta C'è già la gente Che conosce Qualsiasi Angolo E Anfratto Orifizio Anale Che può andare a nascondersi Mamma mia Come l'ho preso male Questo Ma vai in figa Ho detto Amare Bacca Lurida Cagna Che mi son girato Eh Mi parte il veneto Dopo Ho visto uno Che meno di merda Che ho Che meno di merda Che ho Basta Draghiati per terra Schifo umano Guarda che Ma Madonna Sta gente Che si sdraia Che nervi Dio Che nervi La gente Che si sdraia Porco Giuda Monstro Guarda Gli animali Le bestie Guarda Che cazzo Di merda E' Mani Faccio un passo Arrivano Stronzo Non è male, ecco adesso tutto nero ma fan Cura, dominio Gibraltar Gibral... Giblar... Gib... Gib... Gibraltar Si dice in spagnolo E che cazzo Uuuuh BASTA A SDRAIARCI PER TERRA Fate cagare Cioè fate veramente schifo cazzo Fate schifo Gente di merda che si sdraia per terra Oddio Cristo Figa di tomare troia e luri da cagni a bestie Ma va a cagare va Va a cagare va Ma solo un attimo Ma siamo due contro c... Ma va in figa Ma porco... Giuda mostro cane bastardo Io mi devo trovare Puttana di quella bestia Impestata Con tre stronzi Su tre lati diversi Vaffanculo E vaffanculo Oh mamma mia ragazzi Incredibile Torno a kill Ma muori va Ne ho fatti due di fila Fiore il record Tre di fila camperando Bastano nel mio stile Mamma mia ne ho presi quattro ragazzi Gesù Oddio Mamma santa Basta camminare piano ragazzi E basta queste granate Oh mio dio signori Incredibile È il momento buono del grinone È il momento buono del grinone ragazzi Potrei finire i colpi No io ho finiti i colpi Più che altro Vieni qua l'arma eh Guarda questo che cazzo di roba che c'ha Guardate con chi cazzo devo giocare Sono andato in positivo E abbiamo perso Vabbè raga adesso voglio fare un'altra partita Perché ho sbloccato il mirino per la Grease Gun E non posso Non fare un'altra partita Sempre a dominio Che è la modalità che mi piace di più No bagigi No bagigi Che abbiamo già secato una Occio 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 Guarda ma se si sdraiano sempre Ste merde Miriamo prima Muori Perché devi morire Occio che arriva uno da dietro Adesso Oh come t'ho preso in faccia Vedi che camperare Ne ammazzi tanti di più ragazzi Il vino di merda che ho Per fortuna che quello è più Pirla di me Bella doppietta cosìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì morto, bruciato vivo, 3 contro 1 volevi, volevi animale, abbiamo anche vinto, qualità qualità, 10-4 per il green, con il mio inutile grado 10 signori, io vi abbandono grazie per aver visto questo video, se vi è piaciuto mi raccomando, madonna che mamma mia iscrivetevi al canale noi ci vediamo nel prossimo video, come sempre contata qualità ciao belli